Ben ritrovati qui con noi su Radio.0, è tempo di ritornare a parlare di appuntamenti, di eventi molto attesi come questa nuova edizione di Pordenone Legge 2022 che è in arrivo proprio in tantissime location qui in Friuli Venezia Giulia. Cuore sarà naturalmente Pordenone e parte proprio dal cuore dell'Europa, è partita dal cuore dell'Europa questa edizione perché c'è stata l'anteprima a Praga, un'avventura di questa 23esima edizione di Pordenone Legge che si prepara a partire da questo mercoledì 14 settembre fino al 18 settembre. Parliamo un po' di numeri, attesi 596 protagonisti, 41 location a Pordenone in Friuli Venezia Giulia per oltre 300 eventi e oltre 50 anteprime editoriali in 5 giorni. Dicevamo che si è aperta a Praga e continuerà anche nel segno di questo intreccio tra Praga e Pordenone l'inaugurazione di questo mercoledì 14 settembre, la prima giornata del festival. Si alterneranno grandi voci del nostro tempo, si partirà da Pordenone per poi spostarsi anche a Lignano Sabbiadoro, ma tutte le informazioni e dettagli intanto le trovate sul sito pordenonelegge.it, ma andiamo subito ad approfondire con i nostri ospiti. Abbiamo avuto con noi l'assessore alla cultura del comune di Pordenone Alberto Parigi, assessore regionale alla cultura e sport Tiziana Gibelli e poi ancora il presidente della Fondazione Pordenone Legge Michele Agrusti e Gian Mario Villalta, direttore artistico. Andiamo a sentire di più. È una Pordenone Legge un po' della rinascita perché è un'edizione, la prima vera edizione dopo i cascami psicologici del lockdown e della pandemia, e quindi da questo punto di vista gli auspici sono buoni. Poi c'è da dire che è una Pordenone Legge diffusa, questo è un aspetto, un elemento che ci piace, non è un elemento di dispersione ma al contrario un elemento di esportazione, cioè le radici rimangono qui a Pordenone ma il marchio Pordenone Legge e il marchio Pordenone viene esportato e lo dobbiamo salutare come un fatto positivo. Infine un ultimo elemento, manifestazioni del genere sono importantissime perché noi viviamo un po' sotto la schiavitù dei social, dell'informazione rapida e superficiale, abbiamo invece bisogno di approfondire. Pordenone Legge parte da Praga che per quelli che hanno l'età mia e del presidente Agrusti è la primavera di Praga, quella di Dubček e quella di Jiří Pelikan, e che ancora adesso si è resa protagonista di un'azione comune a tutta l'Europa nei confronti dell'Ucraina aggredita, bombardata, distrutta, massacrata, ma che resiste per salvare la democrazia europea. E quindi è una bellissima partenza. Poi si torna a casa, ma si torna a casa su molta parte del territorio pordenonese, anche fuori, con tanti e tanti appuntamenti che possono essere utili e possono essere divertenti e possono essere formativi e comunque rappresentano un momento di crescita per chiunque parteciperà. La Spiga di Grano lega tutti questi eventi tragici che vanno raccontati. A Praga la libertà la portano i poeti, gli scrittori, i filosofi, i drammaturghi. Il messaggio di Pordenone Legge è questo: festa del libro, ma anche festa della libertà. Ma saltiamo subito al mercoledì 14, che è l'inizio di Pordenone Legge. Già dalla mattina cominciano gli appuntamenti, la gran parte mirati per le scuole. L'inaugurazione chiaramente alle 18 apre poi questi giorni, già la sera appuntamenti importanti, e non sto a recuperare tutti quanti i nomi e non sto a dire dei nomi perché ce ne sono di straordinari e perderne uno sarebbe anche brutto. Insomma, c'è un sito ben attrezzato sul quale ci si può informare con tutto l'elenco degli autori chiaramente e poi andare a vedere di che cosa parlano. Diciamo che fino a domenica sera, dal mercoledì mattina fino a domenica sera, si avvicenderanno 350 autori, quantità di appuntamenti e di forme di cultura e di interesse